piango lacrimoni di compassione per la mia solitudine. Non mi piace più passare tutti i giorni, sì, per le strade di casa mia, senza prospettive, no, come un vitello, come un vitello, che sconsolato sente il vuoto della vita e si commuove. Dove può andare la mia anima semplice, se il mio corpo è così stanco del quotidiano che non è un giornale? Oh baby, ascoltami come un vitello. Buonasera e benvenuti, grazie per la vostra calorosa accoglienza e grazie per il vostro caldo incoraggiamento. Ho già detto che siete il miglior pubblico che abbia mai avuto e comunque siete il miglior pubblico di questo teatro. Bene. Avete anche delle bellissime facce, quasi tutti, voglio dire, tranne alcuni che hanno comunque la mia comprensione. Bene, arrivati a questo punto dello spettacolo, prima dell'intervallo, vorrei introdurvi il personaggio e col vostro consentimento che mi sta molto vicino, mi sta particolarmente a cuore, mi sta particolarmente vicino. Bene, per fare questo ho preparato alcune definizioni, voi perdonerete la scolasticità, la didatticità di questo fatto, ma mi sembrava significativo partire da aforisma, dal greco definisco, sentenza o precetto espresso con poche parole, cioè breve massima che esprime norma di vita o sentenza filosofica. Queste sono le basi sulle quali dobbiamo poggiare il nostro spettacolo, solide basi. Escatologia, dal greco estremo e discorso, la dottrina delle ultime cose che riguarda il destino finale dell'uomo e dell'universo, ovvero l'uomo dopo la morte e la fine del mondo.
poesia, arte, tecnica dell'esprimere diverse emozioni, sentimenti e fantasie, capacità di comunicare per mezzo delle parole. In altri termini, e qui veniamo al dunque, Paco d'Alcatraz. Perché? I poeti non hanno pudore verso le loro esperienze intime, le sfruttano, affermano i cittadini. Infatti, niente è più vero che i poeti sono dei teneri, quanto crudeli, spudorati, signori, per voi, Astro Vitelli! Bellissima introduzione. Bene, io vorrei cogliere l'occasione che ci vede qui riuniti per sottoporvi alcune, circa 150, delle mie più riuscite poesie da alcuni definite comiche o demenziali, raccolte nell'antologia dal titolo Non c'è gusto in Italia ad essere intelligenti. Sottotitolo Seguirà il dibattito, ovvero Il coraggio della tendenza, per meglio dire Un arazzo ad Arezzo. Vorrei iniziare dalla prima, in una poesia introduttiva, si intitola Senza, sottotitolo Secondi fini. Vi ringrazio di esistere e di essere venuti qui stasera, nonostante il gran senso di insicurezza che mi permea il sottofondo, sappiate che io vi amo.
Ebbene, proseguirei con una poesia sul tema della difficoltà del comunicare, della difficoltà del gesto di comunicazione. Si intitola Vorrei parlarti, / parliamo. Vorrei parlarti senza fare dei discorsi, soltanto con un giro di parole pop. Parliamo. È il discorso del demente, un'insalata di parole che rimane inconcludente. Concludiamo. Se solo la smettessi di tacchinare su e giù in quest'aura di polenta spenta. In altre parole, ti desidero fisicamente, Vanessa. Molto generosi. Non sanguinarmi davanti. Per piacere, non sanguinarmi davanti, lo sai che sono parecchio sensibile. Se proprio devi sanguinare, ti prego di farlo nel retro, per esempio in cucina. E proseguirei volentieri con allora siamo d'accordo, la prossima volta ti violento. Il vociare era fittizio, gli invitati tanti, soprattutto gli abusivi bersagliavano le penne all'arrabbiata. Allora mi venisti accanto ed io guardando di dritto dissi ciò una collezione di farfalle anche cinesi. Mentre a lei, signorina, te è cascata la forcina, alla prossima festa vi porto giù in cantina. Videogame. Mi sono montato la testa che tenevo sul comodino da quando tu non mi parlavi più. Improvviso. Il destino mi ha dato questo amore scontroso. Era meglio un lavoro tedioso in un giorno schifoso. Così è arrivato questo squallido amore. Era meglio un dolore di 2 o 3 ore. M'è rimasto attaccato questo amore deriso. Era meglio un compito in classe senza preavviso. Ed ora una lirica dedicata ai numerosi metallari che vedo qui stasera in teatro, a tutti i giubbotti chiodati e a tutte le cinture borchiate, è dedicata a questa lirica intitolata appunto Metallo pesante, Heavy Metal. Ruttarti sul grugno non è poi così divertente, lasciati abbracciare fetido, respiro. Il tuo alito mi scuote le fondamenta, è troppo facile sarebbe dirti orrida chi credi di confondere, sai? A volte mi dai nausea, ma in complesso mi metaforizzi molto, Topina. Si può dire culo in televisione. Ornella, vorrei mi facessi vedere il tuo residence e non c'è doppio senso. Se non mi credi, guarda questo mio, come dire, cazzone. Era un tipo fine, perché l'hai messa nel cesto delle carote? Vedi cara, se ti ho chiesto di venire qui stasera è per sbattere le uova, questa è la tazza, prendi il cucchiaio intanto che io finisco di litigare col vicino, credi che sia matto, eh? Guarda invece il pesce che c'ho trota, sei contenta adesso, no? Benissimo.
strano viaggio. Bene. La prossima è molto più calata nel sociale, si intitola Iperrealismo, spero l'apprezziate, l'apprezzerete. Iperrealismo. Un ebreo negro comunista come lui avrebbe anche potuto farcela se solo non fosse nato nel Bronx. Ma come si fa? Non si può mica scegliere. Era un ebreo negro comunista, omosessuale, tossicomane, forse anche un po' terrone del Bronx, e gli puzzavano le ascelle, giovani ascelle di negro, sicché in molti gli dicevano: fatti in là ragazzo che puzzi forte. D'ora una poesia d'amore dedicata a tutte le signore e signorine presenti questa sera in teatro. La poesia si intitola Sonia Battigelli ed è in particolare dedicata a tutte le Sonia Battigelli presenti questa sera, 25. In modo speciale dedicata a Luisa. Sonia Battigelli è cortesemente pregata di recarsi all'ufficio informazione. Una poesia che mi è stata consegnata da un amico handicappato, molto intelligente e molto spiritoso, contrario a tutte le false pietà, alla retorica dei finti buoni sentimenti verso gli handicappati. Spero non la equivochiate, spero al solito l'apprezziate. Il suo titolo è Handicap. Se sei cieco ridi con la bocca, se sei muto ridi con gli occhi, se sei cieco e muto c'è ben poco da ridere. Qui segue direttamente lo slogan: toccatevi perché l'amore è cieco. Una lirica dedicata al mio più caro amico: tu sei una merda, è vero, Bolognini stronzo. Dici che vieni e invece te ne vai, dici la porto, non la porti mai. Io presto case, tu prometti bollette, contanti, affitti, ma alla fine quale fine, dove scappi? Forse dietro quell'aria amabile, recettibile, fotopassabile, finto sensibile, paradisponibile, guardati meglio, non sei per niente furbo. Ed ora un esperimento poetico che vorrei tentare con voi, pubblico decisamente diverso e molto avanti, detto senza ironia. Una poesia che tenta di superare gli angusti confini nazionali e si propone quale lirica internazionale. Il suo titolo è Air Conditioned. Sottotitolo: Vagonli. Do not throw anything out of the window. Ne jetez aucun objet par la fenêtre. It is dangerous to lean out. Ne passe pas chez au dehors. Down, sottotitolo Natale. Mi sento giù come un tossicomane in down, forse perché io sono un tossicomane in down.
backstage, retropalco. Bravo, mi sono molto piaciute le tue poesie, cioè complimenti, è stato divertente, grazie. Non ti stringo la mano perché mi sta infilando i calzini. Doppio fondo, lirica di profondità. Dicevi che una volta toccato il fondo non puoi che risalire, a me capita di cominciare a scavare. Troppo incoraggiante. Ne approfitterò per declamarvi un'altra ventina di queste 170 lire, tentando di spezzare questo clima di ilarità diffusa con una poesia decisamente depressiva, il cui titolo è Scusami se esisto. O Dio del breakfast, dammi la forza di sopportare il quotidiano. Lo vedi come piango ogni mattina al rosso dei semafori e rido quando rido fuori tempo agli spettacoli comici. Subito tradisco l'emozione che ne risente. O Dio del quotidiano, dammi la forza di sopportare il breakfast e non hai torto quando mi dici mediocre. Per un soldino di speranza rimuovi la conoscenza. Sarebbe il compito dei poeti, altro che sghignazzare il sabato sera a Liticitis. Se la montagna non va al profeta, sarà il profeta che andrà alla montagna. Origini dell'alpinismo. Come mi suggerisce la regia, prima dell'intervallo siamo arrivati agli ultime due o forse tre poesie finali. Bene, io vorrei ora declamarvi Sbobba psichedelica, lamento di uno spacciatore, fritto misto, ma forse è il caso che mi limiti a convenevoli. Convenevoli, sì, direi di proseguire con convenevoli. Grazie di essere venuto, gli disse lei dopo un paio d'ore. Eroe senza eroina. Debole come un gatto alla sua settima vita, raro come un veneto astemio, il buon senso mi evita, non saluta, non mi frequenta, altrove non so dove, la vita mi sfida, non molla dall'alba, aspetta che mi rassegni e consegni nel dirle convinto, hai vinto. Sarò protagonista per sempre entusiasta di correre in pista, aprire la posta, mangiare la pasta, godere la festa. Ebbene, l'ultima di queste prime 170 poesie, il resto dopo l'intervallo, è una poesia che vorrei dedicare a tutti voi per ringraziarvi del vostro sostegno. Ebbene, è una poesia che vorrei declamare ad una persona che in qualche modo vi rappresenti, per cui mi piacerebbe scendere in platea, fare il gran salto. Sto saltando? Ho saltato. Bene, la prossima poesia la vorrei dedicare a questa gentile signorina di fronte a me, se me lo consenti. Mi stai guardando terrorizzata. Bene, è una poesia che dedico a tutti loro, dedicandola a te, cara amica, e la lirica si intitola Hai 50.000 lire da prestare.
scusa, non avresti 50.000 lire da prestarmi? So bene che 50.000 lire non sono poi così poche, avrei forse fatto meglio a chiedertene 10, ma ho pensato, dal momento che m'azzardo, tanto vale esagerare, grazie. Grazie a tutti voi. Quando cantavi alla vita, oh signore degli altri. Di origine italo-americana, vivono in una famiglia comune e cantano solitamente per i parenti e gli amici. Rivisitano i classici della canzone italo-alpestre partenopea con accorato sentimento ed interpretazione neo-melodrammatica. Prediligono melodie romantiche, puntando più sul senso di colpa e meno su quello musicale. Per voi, il trio Turbina. Thank you.
cantina. Guarisci anche i miei 7 fratellini, uno è più malato dell'altro, o mandaci soldi nella prigione, perché il nonno ha perso tutta la pensione in osteria. Adesso, caro Babbo Natale, ti devo salutare, mando tanti baci a te e la mia mamma. E soprattutto, ci sei per passo dello spazza camino, cucina, che lavora. La natura della persona che mi accompagna in questa avventura e quindi vorrei introdurvelo meglio. Con il vostro consentimento vi presento ora un artista che non ha eguali e neppure qualcuno che gli somigli. Cresciuto musicalmente nell'inferno del Bronx bolognese, dotato di un'ugola e di un alito davvero invidiabili, cultore del sottovuoto, collezionista di buone intenzioni, vate del rock di seconda mano, cioè usato, mastrolindo della retorica, Attila del savoir-faire, Messner dell'underground, Fabio nella vita, un personaggio che porta sulle sue deboli spalle di gelataio il peso della cultura degli ultimi anni, quelli che contano. Paco d'Alcatraz, un artista a cui tutti dobbiamo qualcosa, io per fortuna ho già dato. Ebbene, vi lascio in sua compagnia, signori Paco d'Alcatraz, nel poema monografico Il sole illumina mio zio. Il sole illumina mio zio. Il sole scalda la terra e illumina mio zio. La notte oscura la terra e non fa vedere mio zio. E mia zia, se c'è buio, non vede mio zio. Mio zio al buio non si vede. Mio zio quando si siede è più basso. Mia zia non si preoccupa. Forse non è più innamorata. Il topo
è l'animale che fa ridere mio zio quando mia zia urla. Più il sole è basso, più mio zio fa urla. Mio zio dice che mette il veleno per i topi, ma non è vero. Mio zio è molto intelligente e lo dice a tutti. Quando cammina sui sassi, se vede qualche sasso con la punta, mio zio la schiva. Mio zio i sassi li preferisce senza punta. Al bar mio zio deve sempre andare a casa subito. Un po' prima che le foglie d'autunno comincino a cadere sui ricordi, la macchina di mio zio è già in garage. Il piccione è quell'animale che vola sulla testa di mio zio quando mio zio è vestito bene. L'estate mi brucia la pelle, ma non brucia mio zio. L'inverno non brucia la pelle, ma si è bruciato mio zio. Mio zio, l'estate sta meglio che l'inverno. Anche nelle notti d'estate, che è buio e che mio zio non si vede, mio zio sta meglio che l'inverno, che è freddo e che mio zio si brucia. La nonna dice sempre che mio zio è buono. Tra rimanere al buio e bruciarsi, mio zio sta al buio. Mio zio guarda ancora le donne, mia zia no. Mio zio, anche se non vuole, spegne sempre la luce in cucina. Mia zia picchia il cane di mio zio, sembra quasi che lo abbia ancora. Mio zio riesce a ricaricare qualsiasi tipo d'accendino. Mia zia vuole bene a mio zio. Mio zio anche lui. Se non ha proprio il sole sulla testa, mio zio un po' d'ombra la fa. L'erba cresce sotto i piedi di mio zio e mio zio non sa cosa fare. A mio zio non piace che il sole illumini anche gli altri. Mi hanno chiesto cosa fai, a grande, mi sono tolto in grande. E si misero a guardare, e si misero a gridare, e mi fecero tanto. Sono diventato grande, mi sono tolto le mutande, e si misero a guardare, e si misero a gridare. Non si può con le mutande.
quelle bianche del tuo cuore forse non cadranno più. Ascoltare alcuni esempi in canzonetta di proto-demenza, cioè alcuni esempi di canzonette degli anni 30, 40, 50 originali che tentarono la strada dell'ironia, della demenzialità ante litera in qualche modo. Vorrei iniziare dal 1930, dal grande Luigi Redaelli, ovvero Pippo Starnazza, suonava negli anni 30 con il quartetto del Delirio. Vorrei farvi sentire una sua canzone molto surreale intitolata Il pesce e l'uccellino. In mezzo al mar c'è un uccellino che ha tanta voglia di nuotare, ma stare a galla non riesce. Come deve fare? E sopra un albero c'è un pesce che si vorrebbe riposare, ma tra le foglie non riesce. Come deve fare? E in mezzo al mar l'uccellin provò a nuotare, e su nel cielo il pesciolin provò a volare. Da allora tutti i cacciatori, gli uccelli pescano in barchetta e col fucile in bicicletta. Vanno i pescatori tutti insieme, vada vada va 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 va, vada vada va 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 va, vada vada va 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 va, vada vada va vada vada va va. Dal repertorio del mai dimenticato ed indimenticabile, del mai imitato e mai imitabile Natalino Otto, vorrei farvi sentire una canzone della primavera e estate, autunno del 1940, il cui titolo è Mamma voglio anch'io la fidanzata. Mamma, non sono più quel capriccioso ragazzino che sgridavi sempre per suo fare birichino. Ora sono cresciuto e sento un fremito nel cuore che, oh mamma, è il segnale dell'amore. È una nuova fiamma, un delizioso sentimento che mi brucia il cuore come un languido tormento. È una nuova fiamma che a morire destinata se, oh mamma, non avrò la fidanzata. Fate dai capelli d'oro. No, non posso più sognar, sogno tremuli, bacin d'amor. Vada, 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 mamma, voglio anch'io una pupetta per baciare, che non faccia come quelli sogno sospirare, che mi stringa forte sul suo cuore innamorata, sì. Oh mamma, mi ci vuole la fidanzata, oh mamma, mi ci vuole la fidanzata. Finale. Oh mamma, mi ci vuole la fidanzata.
L'ultimo degli esempi di proto-demenza è ricavato dal repertorio del grande Rodolfo De Angelis, che era un cantante futurista degli anni 20 e 30. La canzone, scritta appunto in quel periodo, si intitola Ting Ting Tang, la canzone che non stanca. Ting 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 tang, questa è la canzone che ci manca. Ting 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 tang, questa è la canzone che non stanca. L'ho scritta proprio per te, questa canzone d'amor, questa canzone d'amor, Marie, sì. Ti pare bello sì o no, questo motivo che fo, lo fo per te, Marie, sì. Ah, Maria, I love you. Oh, funicula. Ah, Maria, chissà perché. Oh, sole mio, sta in fronte a te. Ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-tang, questa è la canzone che non stanca. Ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-tang, questa è la canzone che ci manca. Esempio di canzone demenziale, moderna, attuale. Vorrei darvi il vantaggio, l'enorme vantaggio di ascoltare l'ultimo degli Schiantos, l'ultimo brano, è una canzone antagonista, si intitola Sono Contro, I'm Against It. Sono contro, sì sono contro, e fino in fondo,
tu mi dessi un consiglio. Tu sai che sono 6 anni e 2 giorni che ho completamente dimenticato una donna che è tuttora follemente innamorata di me. Ricordi quando decisi di lasciarla così su 2 piedi? La sera che scappò con Gino, che tra le altre cose è anche il mio migliore amico? Beh, tu sai che sono più di 6 anni che vivi con lui, ma io che sono uno che la salunga sulle donne, non ci caso. Io so che non lo ama. Lei darebbe l'anima anche solo per una mia telefonata, ma io non cedo. Ho il mio orgoglio io. L'altro giorno l'ho incontrata per strada perché ero nascosto casualmente dietro un albero e neanche farlo apposta la vedo uscire dal portone di casa sua. Cosa devo dirti? Un'altra donna, l'ombra di se stessa, abbronzata, florida, sorridente, felice. Mi ha messo addosso una tristezza. Ma quando mai? Quando era con me che era innamorata veramente, si vedeva, e si vedeva parecchio. Era pallida, nervosa, malinconica, magra, bianca, adesso ride! Sì, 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 adesso ride. Non ci vuole mica un genio a capire come stanno le cose. Per me beve, e anche più di me, sì. Se no non si spiegherebbe che all'improvviso si metta a gridare. Vieni fuori dalle flasche, cretino! Dico, ma dietro le flasche non c'era mica nessuno, c'ero solo io. Fosse successo una volta sola, passi. Ma a questo punto, caro papà, è evidente che non c'è più con la testa. Ormai lei mi vede dappertutto. E certo che scappare con Gino perché è alto, bello, ha i soldi, è intelligente, ha successo. È triste. Ciao, ciao papà. Sta arrivando il dottore. Ti devo salutare, ciao. Ti prego, questa volta rispondimi. Cercando di interpretarla, sì, questo modo di interpretarla, diciamo che
piace, mi piace dove il crinale della melodia si incrina per ottenere una sbavatura, diciamo, tutto, hai capito, no? Ho cercato soprattutto un fatto, l'hai trovato, no, l'hai trovato. L'amore è sporco anche quando è pulito. L'amore è pulito anche quando è sporco. Tu non ti lavi, io non ci sto, non sei un uomo, io ti laverò e con la barechina o con un po' di benzina. Una sola pietra e poi suda, allora vuol dire che i muratori spaccano sì le pietre, però sudano. Dovrei conoscerlo, sì. Interessante. Sì. Sì. Soprattutto nel non detto, tra le righe. Questa è una metafora, sono penso che trasparisca, sì, deve trasparisca. Anch'io. Trasparisca. Perché è un termine più ambiguo. Fra... non lo voglio neanche dire. Non dirlo. Se 12 mamme muoiono e i bambini piangono, se 5 mamme muoiono e i bambini piangono, se una mamma muore e il bambino non piange, allora vuol dire che... su almeno 18 bambini... ce n'è uno stronzo. Come disprezzatore.
Paco d'Alcatraz. Astro Vitelli. E voi tutti, guardate che siete meravigliosi. Certo, per il pubblico così, secondo me, meriterete voi che siete qualcosina in più, d'altronde anche noi. Grazie di cuore, buonanotte a tutti. Come direbbe Michael Jackson, ciao Bologna, ciao, ciao. Grazie ancora. Vorremmo solo aggiungere una cosa in chiusura. Abbiamo letto la recensione del resto e Carlino, e vorremmo... Ci è piaciuta, è molto spiritosa, è stato molto divertente, e vorremmo dire al critico, al signor Colomba, che abbiamo qui davanti la sua recensione, ma presto l'avremo di dietro. Un saluto particolare, perché nostra, tutti gli amici lo chiamano il gazzettiere. Un saluto. Paco d'Alcatraz. Nei cantoni, Astro Vitelli. Mi sei piaciuto molto. E adesso? Sono stati bravi. Complimenti. Io ho caldo tremendo, Alberto. Cosa passiamo? Vestirci. Ci vestiamo? Qua? Sì. Vabbè, fai partire una base, va? Di ruminazione. Mi piace il vaccino io, quello che può fare il contadino. Lo potrebbe fare il cervello. È un rock and roll uno strano. Trattasi di un genere ruspante. Con un ritmo forte e travolgente, dove non c'è trovo da studiare, essendo una forma elementare. Adesso vedi che cosa ci accadrà. Se ci volete dare una mano a riempire questo spazio musicale. È una specie di rock and roll e tal. E ti fa muovere le spalle. Un rock del tipo più milano. Che ti conquista. Non sarei qui, mi dica del modo. Rock and roll tomorrow.
Grazie.